Erika, Vanessa, è arrivata la vostra medicina, Vanessa, Vanessa, devi prendere la medicina anche tu Erika, apri la bocca, guarda che brava, Vanessa, la vuoi? Per forza la devi prendere, Erika, stai attenta, guarda attentamente, guarda che brava è la Vanessa, ecco, tuta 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 tuta, bravissima, dai dai Ti do l'acqua, tieni, tieni, tieni l'acqua, com'è? Dai, prendi, prendi l'acqua, subito, subito, meglio, bravissima, e arriva anche il tuo turno